affinché i nostri figli possano continuare a vivere all'interno della nostra splendida città, affinché non possano essere costretti ad abbandonarla, cosa che troppo spesso accade per migliaia e migliaia di nostri concittadini. Noi dobbiamo avere la consapevolezza e l'orgoglio che abbiamo avuto una grande fortuna che Dio ci ha donato, che è quello di nascere e di vivere all'interno di questa splendida città, unica al mondo, di cui dobbiamo essere assolutamente orgogliosi. Una città bagnata dal mare che guarda alla montagna, all'interno della quale si respira la storia dei nostri anni. Dobbiamo superare alcuni retaggi culturali, lo dobbiamo dire con estrema franchezza e con grande umiltà, che noi siciliani, che noi catanesi abbiamo. Dobbiamo superare l'individualismo, dobbiamo superare il piangerci addosso attribuendo ad altri, a Palermo, a Roma, a Bruxelles, responsabilità che sono esclusivamente nostre. Dobbiamo considerare la cosa pubblica organica a noi, non distante da noi, cosa che troppo spesso accade all'interno della nostra città, e lo dobbiamo fare con l'impegno di tutti, lo dobbiamo fare con l'impegno dei nostri assessori che insieme a me andranno a condividere questa esperienza esaltante insieme al Senato della città, insieme ai consiglieri comunali a cui voglio rivolgere un sincero affettuoso in bocca al lupo.